Usciamo! Tieni i tuoi tappi. Mi sono sbagliata, potresti averne bisogno. Ho visto morire qualcuno. Solo lui o ce ne sono altri? Altri 3 non hanno tappato le orecchie in tempo. Ehi, ora non c'è più scuola, vai a casa e riposati. Mamma, sono a casa. Sara, smettila di cantare. Perché stai cantando? Te l'avevo detto, non puoi farlo. Uccide le persone. Mamma, c'è qualcosa che non va in Sara. Continua a cantare, ucciderà qualcuno. Perché stai cantando? Ok, devo andarmene. Scusa, tutto bene? Scegliere se essere adottata da un padre single o una madre single. Tu vuoi un padre single? No uomini. Tu? Ok. Eccola, è laggiù. Come mai indossa quegli stracci? L'abbiamo trovata così e non si è mai voluta cambiare. Tesoro, lei è la mamma single che ti ha adottato. Vuoi salutarla? Non parla molto bene. Ciao, io sarò la tua mamma. Mamma? Sì, adesso andiamo, ok? Siamo pronti, andiamo. Oh, ehi, non devi avere paura di me, ok? Ti puoi fidare, andiamo. Tesoro, dovresti cambiarti però. No. Ne hai bisogno. Per favore, tesoro. Aspetta, mamma, magari posso parlare io con lei, eh? Ehi, ciao, io sarò la tua sorella maggiore. Sorella? Ti va di fare un giro in camera mia? Oh, sì, sono reale. Dai, andiamo. E questa è la mia camera. Bella. Ok, devo andarmene. Scusa, tutto bene? Perché cantano tutti? Attenzione, il canto è diventato contagioso. A tutti i cittadini consigliamo di indossare sempre i tappi per le orecchie, così da evitarne la diffusione. Tutti cantano. Ehi, togliti i tappi per le orecchie. Cosa? Siamo solo io e te. Solo noi? Sì. Ring around the roses. Ring around the roses. Simon dice che dovete smettere tutti di respirare. Eli, non respirare. Simon dice che dovete chiudere tutti gli occhi. Aprite gli occhi. Ha detto che li possiamo aprire. No, non ha detto Simon dice. Simon dice che devi romperti una mano. No. Simon dice Cosa vuol dire che non riuscite più a trovare madre? Insomma, è un'intelligenza artificiale. Abbiamo sperimentato mettendo la sua intelligenza in un corpo umano e ha preso il corpo ed è fuggita. E perché me lo state dicendo? Non deve trovarti, altrimenti sarà in grave pericolo. Penso lo abbia già fatto. Ok, perché non la mettete a tacere? Ha ricodificato il suo tasto reset senza che nessuno lo sapesse. Fantastico, come pensate di fermarla? Pronto? Noi, non lo sappiamo ancora. Ti ricordi di me? Sono Amba. Cosa ci fai qui? Come hai fatto a entrare in casa mia? Al secondo piano c'erano finestre aperte. Avresti dovuto avere una scala. Io la ho. Non puoi irrompere nella casa della gente. Sì, posso. Senti, parliamone davanti a un caffè, ok? Cosa stai facendo? Niente, sto aspettando che il caffè esca. Hai chiamato la polizia? No. Dammelo. Non so come tu non l'abbia sentito. Sentito cosa? Hai detto che ti senti un po' stordita, vero? Sì, con delle vertigini. Questo è perché hai perso una quantità di sangue molto significante. Sei andata a donare o altro recentemente? Ti fa male? Oh, no, oggi non posso provare dolore. In questo caso, se lei vuole, possiamo prelevare un po' più di sangue. Quella signora, è lei che mi ha fatto questo. Quale signora, tesoro? Quella che mi ha prelevato il sangue. Devo trovarla. Oh no, non devi. Non sei nelle condizioni di uscire. Ma, tesoro, ascolta il dottore. Come hai fatto a non provare nulla? Il tuo cuore si poteva fermare. Fammi vedere. È un morso quello? Quell'infermiera. Lei deve essere... Dopo circa un quarto d'ora la situazione era questa. Sto sudando, adesso mi vado a cambiare, te lo dico. Ma vai, li faccio io per un attimo. Per un attimo ho continuato, poi finalmente è ritornata la mia assistente perché sinceramente le mie braccia se ne stavano già andando e poi è arrivato il momento dei tre. Sai che 10 anni fa, a quest'ora,
Iniziavamo alle superiori. Siamo vecchie, sì. Ah, ma finalmente la luce in fondo al tunnel è arrivata. E che dire, amici, questo è il risultato, raga. Che bello avere i capelli ricci, io vi invidio un botto. Dietro sono così. Vediamo. No, non li ho ancora aperti perché come sempre devono durare fino a stasera, quindi ovviamente io vi aspetto su IG per vederli belli aperti e voluminosi, non vedo l'ora di vederli anch'io. E poi ricordatevi che sono simpatica, almeno un pochino, ne vale la pena seguirmi. Sara, puoi evitare di respirare così forte? Ho un appuntamento stasera. E io ho l'asma. Non è vero. E tu che ne sai? Non conosci la mia vita, ok? Sì che la conosco, sei mia sorella, quindi piantala. Il vostro tavolo è pronto, ragazzi, seguitemi. La ucciderò. Wow, sei uguale alle tue foto. Beh, molto bene. Cosa succede? Non parli... Oh, non hai più respiri? Ah, sarà un appuntamento molto divertente, allora. Può portarci il conto. Oh, non avete ancora ordinato niente, non c'è nulla sul conto. Meglio così, ci vedremo non appena ritornerai a parlare, ok? Ciao. Un po' strano come ragazzo con cui uscire, eh? Se ne vuoi parlare, io tra un po' finisco il lavoro. Oh, non puoi parlare, non hai più respiri. Aspetta. Grazie. Cosa sono? Non posso andare a scuola così. Ehi, come va, Cyborg? Sapete cosa? Nel 3000 saranno tutti così, quindi sono semplicemente in anticipo con le mode. Wow, non vedo l'ora di vedere le tue prossime sfilate, allora. Come mai sei così felice? Beh, ho scoperto che posso togliere gli occhiali purché io li tenga sopra la testa. Wow, beh, comunque hai perso un brillantino, secondo me. Stai meglio con gli occhiali. Ti prego, devi aiutarmi a trovare la mia anima gemella. Insomma, non ne posso più e siamo solo al secondo giorno. Secondo te ogni giorno posso conciarmi così? No. Mi spiace, ma sono sicura che la troverai. Ti prego, questa volta nel presente, in questo periodo. Alla fine ieri sono andata a casa sua. Aspetta. Allora, stai parlando di Luca che si è trasferito in Polinesia con No, i ma mi è cani? bloccata, così dal nulla. Accidenti, mi sarebbe Lo piaciuto so. andare in Polinesia Anche però. no. Allora, Andrea, quello del ristorante con le scimmie. No, ma l'ho bloccato io, cioè No. 28 chiamate. Simone? No. Alessandro? No. Giorgio? No. Marco? No. Di chi stai? Ciao, sono Alessia, la ragazza dell'odio. Questo perché mi hanno spezzato il cuore 3 volte, tra ragazzi e amici. Molto triste, vero? Beh, ecco perché sono così. E l'unico modo per riparare i cuori è sentire amore. Ehi, vuoi venire a bere qualcosa? Vattene. Eh sì, non sarà affatto facile. Ale, mi puoi aiutare con questo? Sbaglio o hai 2 mani? Ti odio. Non voglio cani con me. Su, via. Ah, perché non stai attento? Prova a guardare dove vai. Oh, stupido. Oh, scusami, non ti avevo visto. Ragazza dell'amore, tu vai con il ragazzo della felicità. E tu, signorina dell'odio, con il ragazzo nuovo. Posso sola? Ragazzo del disamore, lei sarà la tua compagna. Ah, è la ragazza con cui mi sono scontrato oggi. Aspetta, tu? Io ho 2 ossessioni nella vita, cioè le mystery box e i campioncini mini size, travel size, insomma quelle cose là, e queste buste sono letteralmente un mix tra le due. In pratica il mercatino dell'usato del mio paesino fa queste bustine con campioncini, travel size, anche le cose dell'hotel, per farvi capire. E voi direte, perché? Chi è che se le compra? Io! Per farvi capire ho 2 scatole piene di campioncini, travel size. Non giudicatemi, è una malattia, non so perché, ma io sono ossessionata da tutto ciò. Comunque ho 5 bustine, quindi apriamole. Questa è la prima. Ho trovato un balsamo e un bagno doccia di Comfort Zone. Tipo questi utilissimi, adesso devo partire per Capodanno, porto questi. Poi abbiamo questo mollettone di dubbi gusti, ma per prepararsi sempre utile. Ogni volta, anche se non mi piace qualcosa, trovo una scusa. Questo non so cosa sia, è un'ampolla lifting. Classica cosina degli hotel con dei fazzoletti dentro, quindi questi da mettere in borsa perfetto. Un altro mini bagno doccia. Come ultima cosa abbiamo un'altra cosa degli hotel, probabilmente quello con cotton fioc, dischetti eccetera eccetera. Secondo, qui abbiamo un rasoio e una crema depilatoria.
abbiamo il vincitore. Latte struccante con dischetti annessi, poi abbiamo, vabbè, una cuffietta, quelle classiche, una crema per le mani, questo anche da tenere in borsa. Campioncini di profumo, i miei preferiti perché li porto in borsa e il weekend dal ragazzo e il weekend in giro. I campioncini sono la vita e tra l'altro mi piace molto anche questo profumo. 2 saponette, poi abbiamo una crema corpo che io porto sempre in giro, queste qua perché a casa ho quelle da 2,5 kg e un balsamo. Sta finendo il tempo, quindi questa è l'ultima e ho già visto qualcosa che non mi aspettavo. Ma andiamo con ordine, abbiamo una salvietta rinfrescante così a caso, poi abbiamo un gel per le gambe, maschera per capelli e un'altra di quelle shower cap. Un balsamo di Rituals sempre ben accetto, poi abbiamo una crema corpo abbinata tra l'altro al bagnoschiuma di prima, un'altra crema corpo, un set da cucito, un bagno doccia, uno shampoo e uno smalto di Off-White. Abbastanza inaspettato, io non metto neanche lo smalto, ma la confezione è davvero molto molto carina. È finito il tempo, ma fatemi sapere se volete che svuoti anche gli altri, anche perché io ne compro a decina, quindi potrei fare molto spesso questi unboxing. Non giudicatemi, vi prego. Ognuno ha le sue ossessioni e questa è la mia.